Preghiera dell'Alpino, sulle nude rocce, sui perenni ghiacciai, su ogni balza delle Alpi, dove la provvidenza ci ha posto, a valo ardo fedele delle nostre contratti, noi, purificati dal dovere pericolamente compiuto, eleviamo l'animo a Te, oh Signore, che protegge le nostre mamme, le nostre spose, i nostri figli e fratelli lontani e ci aiuti a essere degni delle glorie dei nostri altri. Dio Onnipotente che governi tutti gli elementi, salva noi armati come siamo di fede e di amore, salvaci dal gelo implacabile, dai vortici della tormenta, dall'impeto della baranglia. Fa che il nostro piede posi sicuro sulle creste vertiginose, sulle dritte pareti, oltre a increparci insidiosi. Rendi forti le nostre armi contro chiunque minatti, la nostra patria, la nostra bandiera, la nostra millenaria civiltà cristiana. E tu, Madre di Dio, candida più della neve, tu che hai conosciuto e raccolto ogni sofferenza e ogni sacrificio di tutti gli alpini caduti, tu che conosci e raccogli ogni anelito e ogni speranza di tutti gli alpini, vive ed in armi, tu benedici e sorride ai nostri battaglioni, ai nostri gruppi e alla nostra bandiera tricolore. Così sia.